Lucky, lucky, lucky me, I'm a lucky son of a gun. I work 8 hours to sleep, 8 hours that leaves, 8 hours for fun. Lucky, lucky, lucky me, for all I have a gun. That's one lucky guy. Nuova Hyundai Tucson. La tua vita si merita un premio. Tu ha da 22.200 euro anziché 23.450 solo con finanziamento Hyundai Gold. Con nuovi motori diesel Euro 6.2, anche sabato e domenica. Grazie per la visione.